Musica Non ti vogliamo, Alecce non ti vogliamo! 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 Alecce non ti vogliamo, Alecce non ti vogliamo! C'è solo uomo di merda, uomo di merda, c'è solo uomo di merda! Uscite pezzi di merda, pezzi di merda! Uscite pezzi di merda! Padalino uomo di merda! Padalino uomo di merda! Padalino uomo di merda! Partene la legge, partene, partene la legge, paradiglio partene la legge. Pericol! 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 Grazie a tutti. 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 Buongiorno. Grazie a tutti. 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 a tutti. Buongiorno. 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 Buongiorno.